giallo, bianco e metallico, arancione e azzurro. Ma sono finiti qui? No, ce l'hai altri te? Ciao bambini, bentornati sul canale di Ben e Olly. Oggi sono super felice perché come tutte le bambine io adoro il bubble gum. Buonissime cicche, gomose, no, super gomose. Olly, ma non abbiamo le cicche, cosa stai dicendo? Stavo dicendo che... Ah, ma tu non intendevi... Quando dicevi bubble gum cosa intendevi, Ben? Stavo intendendo i metal. Quale metal, scusa? La pasta bubble gum. Pasta bubble gum, quella delle cicche. No, la pasta bubble gum della nuova consistenza super gomosa con 7 colori e quelli special metal. Ma cos'è questo bubble gum colori? Cosa stai dicendo? È lo slime. È una pasta. Davvero, Ben? Che bel regalo, sì, apriamole tutte. Vediamo cosa si nasconde dentro questa gigante scatola. C'è scritto che ci sono 7 colori, wow. Sì, a parte di 7 colori, guarda, ci sono i libri. La puoi prendere in edicola, solo a 2,99 €. Sono 7 colori che mischiando puoi far uscire anche un altro colore. Impasta, colora e crea 1000 colori dell'arcobaleno. In questo numero c'è la pasta anche metallica. Vediamo dall'inizio cosa contiene, bla bla bla. Mani che si appiccicano allo slime, mani che colorano lo slime. Tutti i colori di bubble gum pasta. Colori delle mani colorate. E anche da trovare le differenze e colorare, fantastico. Ma c'è anche un labirinto. Wow, per una pittitrice che deve trovare la sua tavolozza. Fantastico questo librino e ne abbiamo, wow, quanti Ben, possiamo colorare quanto vogliamo. Avete visto bambini? Tanti. Oggi io penso di mischiare un paio di slime, vediamo. Quali colori abbiamo Ben? Giallo, bianco e metallico. E tu quali colori hai? Adesso te lo dico, aspetta. Un altro metallico, arancione e azzurro. Ma sono finiti qui? No, ce l'hai altri te? Altri 3. Un altro metallico, viola e un altro verde. Wow, bambini, il mio colore preferito è rosa, ma rosa non c'è, quindi io prendo quello arancione e un po' di quello metallico per vedere cosa succede se io li mischio. È vero, lei adora solo il rosa, ma meno male il rosa non c'è. Io prenderò quello blu per giocare e mischiare un po', vediamo. C'è scritto che è super gomosa, ma anche appiccicosa. Blu per Ben, arancione per Olly. È una pasta metallica. Gli altri li mettiamo indietro nella cassettina, così non li perdiamo, vero ragazzi? Certo, hai proprio ragione, così la spostiamo un po'. Iniziamo ad aprire i nostri colori. Quello arancione. Ma è davvero... che bella bambini, guardate. È veramente gomosa. Davvero sembra una gomma. Che bella, bene, bellissima. E la tua? Aspetta, apriamo anche la mia adesso. Vediamo la mia. La mia è tutta blu ed è anche super gommosa. Guarda come si vede bene. Wow, ma proprio gommosa. Cerca di tirarla. Ma non ci sto più a tirare. La metto indietro. Così. Adesso dobbiamo aprire quello metallico. Lo prendiamo. Ma guardate com'è strano. È davvero color metallo. È proprio un grigio metallico. Wow. Si è fatto un buco, hai visto Ben? Prendiamo un pezzettino piccolo. Pronti? Via. Che carino che è questo slime, molto gomoso. Ma non solo gomoso, Ben. È vero, è super gomoso. E fa diventare tutti i colori metallici. Veramente bellissimo, vero bambini? A me piace. Ben, proviamo a costruire qualcosa con questo slime, visto che è gomoso. Facciamo delle gomme. Possiamo costruire una macchina. Proviamo? Sì, possiamo anche provare. Vediamo. Io faccio le ruote giganti arancioni. Allora io faccio le ruote giganti blu. Iniziamo allora. Spostati te con il tuo blu, uffa. Ecco l'arancione. Le ruote sono 4, ma io faccio delle 2 giganti ruote per la bicicletta, quindi ne faccio 2. Ben non capirà mai. Poi dice che io
devo fare la furba. E io non sono furba, perché sono intelligente. Ecco, una è pronta. Tic. Fatta la ruota, bella. Ah, questa è la mia ruota, Ben, ti piace? Prova a farne un'altra che non si capisce che è una ruota. Perché fai cattivo? Dai, fai. Fatto, guarda. Questo è il mezzo e qui facciamo le ruote. Cic. Due ruote. Oh no, una è caduta. Uffa, non si fanno le ruote con questo slime. Invece il mio, guarda com'è diventato, Olli. Gomosissima però. Oh, Ben, smettila. Prova a fare una rosa. Guarda che bella, ci stai riuscendo. Wow. Ecco, una rosa per te, Olli, tieni. Grazie, sono felicissima, che carino, Ben. Niente, solo che cadono così. Niente, bambini, abbiamo testato questo bellissimo slime Special Metal. Non puoi fare delle ruote per la bicicletta, ma puoi giocarci tanto. È vero, bambini. Noi invece vi salutiamo, mettete tanti mi piace a questo slime e a noi. Ciao bambini.